dalla notte che mi avvolge nera come la fossa dell'inferno rendo grazie a qualunque dio ci sia per la mia anima invincibile la morsa feroce degli eventi non mi ha tratto smorfia o grido sferzata a sangue dalla sorte non si è piegata la mia testa di là da questo luogo di ira e di lacrime si staglia solo l'orrore della fine ma in faccia agli anni che minacciano sono e sarò sempre imperturbato non importa quanto angusta sia la porta quanto impietosa la sentenza sono il padrone del mio destino il capitano della mia anima